a cura matata ragazzi bene ritrovati al vostro di ciò che però tantanove signori signori siamo alla sfida decisiva c'è il signor riotopi salve signor riotopi no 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 ti buco ti buco tutto guardalo non ho spallata regolare ma quale regolare e quale forza e ci ho provato ci ho provato ci ho provato non corrono i miei ma adesso non è colpa mia signori guardate che lui guarda di mezzo metro era guarda lì c'hai tu la squadra fottutamente alta ma che gli hai detto no ma tu gli hai detto come si chiama super aggressivo della merda e per forza per forza io beh lo so brutto via brutto via brutto via bene brutta brutta grazie prego centrale ma c'è una carota come portiere lascia ma no no è che non l'ho visto l'ho visto che io perché perché no prego vieni qua ho dovuto tirare per l'angolo guarda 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 ma era fuori portiere dai portiere ma perché questo è tutto lo script ora ti fanno fare un gol gigante no che brutto così kabul che cos'era era uno scogliattolo era uno scogliattolo porca troia portatela a casa portatela a casa portatela a casa te la spedisco in busta chiusa te la spedisco portatela a casa si sergente non lo volo ma che è mai spinto bastardo porti un mamma mia che bomba cazzo che uscire non fa uscire secondo me dai ma perché adesso ricerca di tirarlo col silenzio Ma muori Metto una regola Adesso mando una lettera al sindaco Chiamo l'avvocato I colpi di testa non valgono Tutti buggati Gol Traversa gol Eh signori Signori Aduriz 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 Vieni qua È mia È mia È bravo È morto È morto No Sì Che gol di merda Non valgono i cross Non valgono È merda I cross in FIFA sono merda Perché i difensori fanno il Guarda C'era il mio difensore davanti Voi voglio vedere cosa ha fatto Niente Che palle Signorio Tobi Signorio Tobi Che Senza cross non riesce a giocare Guarda che non te l'ho voluto fare il cross Hai capito? Ho visto Infatti Non ho fatto niente Ma non mi fischia Mi fischia Ma dai Poi sono io quello che ha pagato l'arbitro Guarda Guarda Gioco quanto l'odio Dai Sì signore Adesso la posso fare Aspetta Devo fare un cambio Devo fare un cambio Signorio Tobi Se lo faccio anche lei Facci Ma no Perché c'ho Zabaleta che è morto Il terzino destro Io ho la squadra buona Poi in panchina E come sostitutivi E non un cazzo di nessuno Ecco esce Neymar Buono Neymar Perché ho buttato fuori Neymar? Mi so sbagliato tantissimo Ho sbagliato? Ci ho messo un difensore centrale Al posto di Neymar? No Eh vedi Io dicevo Ma vabbè tutto Ma non ho capito Perché l'ho incontrato lui? Così Gli era simpatico Ho detto Ma che ho messo un difensore centrale? Ma perché? La porco Prendila No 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 Mamma mia No Mamma mia La casetta Mamma mia Questi sono gol Questi Non i colpi di testa Tutti fottuti Questi La casetta La casetta Ma che giocatore è la casetta? Mamma mia Perché stai a giocare a Monopoli Che c'è la casetta? Ma che cos'è? Ora ti faccio Ti faccio un gol tutto strano Guarda eh Oh Goal Questi sono gol Yotobi Questi sono gol Neymar di merda Tra l'altro c'hai Neymar Non devi Stai perdendo una zero Con Neymar in squadra Guarda che merda Goal Oh Vedi? Porti Oh Fufu Oh no Oh mio Dio Non ci credo No In testa L'ho bloccato Dai Ma che roba Dai Che palle No Calci d'angolo No La merda La merda No Che palle Quello era un grandone Non c'è un culo Ma stai scherzando È gol È gol È gol Ma dove vai stai registrando Dai Colpi di testa Infazioni di campo I colpi di testa Guarda Bravo difensorone È una bomba Come è cazzo impossibile Come è cazzo impossibile Che ho sbagliato a portare Lo vendo Lo vendo a 2 euro Ma chi è Dai cazzo Ma è Pogba Ma dai A me non mi piace Pogba Porca troia A porta vuota A porta vuota A porta vuota Non ci credo No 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 Dai Ma mi hanno spinto Tirare i capelli Tutto mi hanno tirato Io non ho visto niente Dai Era merito Tutto regolare Tutto regolare Boom Eh sì Madonna mia Tutto regolare Dai no Ma persa così no I colpi di testa Non valgono Merda Ladro Merda Merda ladro Ladro Merda Non valgono I colpi Che palle Di chi gioca a fifa Lo sa che i colpi di testa Sono merda Lo dicono tutti Lo dicono La senti questa voce Parabozzi Bozzzi